Conosco la tua miseria, le lotte e le tribolazioni della tua anima, le deficienze e le infermità del tuo corpo, so la tua abilità, i tuoi peccati, e ti dico lo stesso. Dammi il tuo cuore, amami come sei, se aspetti di essere un angelo per abbandonarti all'amore, non amerai mai. Anche se sei bile nella pratica del dovere e nella virtù, se ricadi spesso in quelle colpe che vorresti non commettere più, non ti permetto di non amarmi. Amami come sei. In ogni istante e in qualunque situazione tu sia, nel fervore o nell'aridità, nella fedeltà o nell'infedeltà, amami come sei. Voglio l'amore del tuo povero cuore, se aspetti di essere perfetto, non mi amerai mai. Non potrei forse fare di ogni granello di sabbia un serafino radioso di purezza, di nobiltà e di amore. Non sono io l'unipotente, e se mi piace lasciare non nulla quegli esseri meravigliosi e preferire il povero amore del tuo cuore, non sono io padrone del mio amore. Figlio mio, lascia che ti ami, voglio il tuo cuore. Certo voglio col tempo trasformarti, ma per ora ti amo come sei, e desidero che tu faccia lo stesso. Io voglio vedere dai massifondi della miseria salire l'amore. Amo in te anche la tua debolezza. Amo l'amore dei poveri e dei miserabili. Voglio che dai c'è ci salga continuamente un gran brigo. Gesù ti amo. Voglio unicamente il canto del tuo cuore. Non ho bisogno né della tua scienza, né del tuo talento. Una cosa sola importa, di vederti lavorare con amore. Non sono le virtù che desidero, se te ne dessi, sei così debole che alimenterebbero il tuo amore proprio, non ti preoccupare di questo. Avrei potuto destinarti a grande cose. No, sarai un servo inutile. Ti prenderò persino il poco che hai, perché ti ho creato soltanto per l'amore. Oggi sto alla porta del tuo cuore come un mendicante. Io il re dei re, busso e aspetto, affettati ad aprirmi. Non allargare la tua miseria. Se tu conoscessi perfettamente la tua indigenza, moriresti di dolore. Ciò che mi ferirebbe il cuore sarebbe vederti dubitare di me e mancare di fiducia. Voglio che tu pensi a me ogni ora del giorno e della notte. Voglio che tu mi faccia anche l'azione più insignificante solo per amore. Conto subito per darmi gioia. Non ti preoccupare di non possedere virtù. Ti darò un lentiere. Quando dovrai soffrire, ti darò la forza. Mi hai dato l'amore. Ti darò di saperli amare al di là di quanto puoi sognare. Ma ricordati, amami come sei. Ti ho dato mia madre. Fa passare, fa passare tutto dal suo cuore così puro. Qualunque cosa accade, non aspettare di essere santo per abbandonarti all'amore. Non mi ameresti mai. Ma ricordati, amami come sei. Ma ricordati, amami come sei. Ma ricordati, amami come sei. Voglio tutte liberi nell'amore. Lasciarmi trasportare nell'oceano di pace, tu immensità del mio cuore. Ma ricordati, amami come sei. Ma ricordati, amami come sei. Ma ricordati, amami come sei. Grazie a tutti. Grazie a tutti.